Miei cari haters, il dito che sempre vi dedico è questo qui, quello di mezzo, vi piace in quel posticino Mentre voi cari amici e carissime amiche che veramente mi sopportate, supportate, che apprezzate i miei video, la mia opera, la mia arte Lasciate un bel like a questo video perché deve diventare super virale Un brindisi alla vita, un brindisi alla morte, un brindisi all'anima indomita Un brindisi a chi vola in una notte stellata, un brindisi alle donne incendiare, porcone del mio pene e del mio cuore Un brindisi a chi si accende nel sacro fuoco della rivoluzione, a chi gioca con le meteore della perdizione Un brindisi a quelli come noi che la resa non firmeranno mai, che dalle cadute si rialzeranno nel divino Un brindisi all'anima indomita, un brindisi all'anima indomita Un brindisi all'anima indomita, un brindisi all'anima indomita Un brindisi all'anima indomita